Santa Coletta, tu sei venuta al mondo per grazia ricevuta. Aveva già tua mamma l'età di sessant'anni. San Nicola di Pari ne fu intercessore e avesti dalla mamma il nome di Coletta. A diciott'anni muoiono gli amati genitori. Tu hai nel cuor la brama di consacrarti a Dio. Da un istituto all'altro non troverai la pace finché il padre Enrico t'ha dita le clarisse. Tu fosti destinata a richiamare le monache a grande austerità. Il Papa t'autorizza. Sei vittima di insidie, di uomini e demoni, ma ti proteggo gli angeli e tu lavori in pace. In atto c'è lo scisma. Tu sei con Avignone, ma senza alcuna colpa tu sei per l'unità. In molti monasteri accolgono la riforma. Tu stessa poi ne fondi ben diciassette ancora. Alla tua morte santa sudì in ognun di essi il melodioso canto degli angeli di Dio. Da austerità modello sei anche mite e dolce. Ognuna vede in te il cuore della madre. Alle virtù preclare unisce Dio carismi. Tu leggi le coscienze, predici il futuro. Una corona d'angeli ti reca sulle braccia nell'ora del trapasso. Felice.